Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. Buon pomeriggio gentili amici e amiche, la visione all'ascolto, 14.50 di oggi, riprendiamo dunque con gli appuntamenti di linea diretta per quanto riguarda friulitv.net, oggi location diversa perché siamo nel Friuli occidentale, per la precisione nella nostra sede di Zoppola. Tra qualche istante vedrete il nostro ospite, ne avremo due collegati, uno è già pronto e tra poco lo vedrete, mentre avremo anche un altro ospite per parlare di territorio. Parliamo innanzitutto con, e gli do il buon pomeriggio a Francesco Greco, che è il presidente dell'associazione Fare Verde, perché nel weekend, prossimo fine settimana, Greco, ci sarà un'importante iniziativa, no? Sul territorio, in particolare a Premariacco. È così? Sì, un saluto a tutti i telespettatori. Questa volta cambiamo scenario, passiamo dal mare al fiume, andiamo a pulire il Natisone in località Orsaria, nel comune di Premariacco. Andando ad anticipare un attimino cosa, il fatto di aver trovato sempre tanti rifiuti in mare, li andiamo a togliere lungo il percorso, li andiamo a togliere lungo le rive del fiume Natisone, cercando di prevenire veramente quella montagna di rifiuti che negli scorsi mesi abbiamo ritrovati a Marano e a Sistiana. Un impegno importante lo facciamo insieme all'amministrazione comunale di Premariacco e ad altre associazioni del territorio. Quindi un'iniziativa in più per Fare Verde Friuli Venezia Giulia che va a radicarsi maggiormente sul territorio. Senta Presidente, innanzitutto una cosa importante da dire, iniziative che continuano ad andare avanti, perché il 2021 è partito, come si dice, a bombazza, direbbe qualcuno, no? Sì, diciamo che le idee non mancano, solamente il Covid ci ha un po' rallentati nelle scorse settimane, negli scorsi mesi, ma è veramente tanto l'entusiasmo intorno a noi e la crescita anche di attività e iniziative non solo in Friuli Venezia Giulia, ma in tutto il Triveneto e nel resto della nazione. Quindi una attenzione forte da parte dei cittadini alla tutela dell'ambiente, scegliendo associazioni che non vivono una sola giornata e poi scompaiono o cavalcano un solo tema, ma sono a discutere sulle problematiche ambientali a 360 gradi. Proprio questa sera sarò impegnato anche in un convegno dibattito sulla tutela del miele della Toscana, e perché no, è una tematica che riguarda moltissimo anche il Friuli Venezia Giulia. Non scorderò mai il fatto che un anno fa, non più tardi di un anno fa, nella zona della bassa friulana furono date alle fiamme alcune centinaia di arnie per la produzione del miele, quindi con azioni devastanti dove ancora c'è gente che butta i diserbanti intorno alle nostre amiche, senza le quali non ci sarebbe più vita sul nostro pianeta. Beh, veramente tantissime tematiche: rifiuti, qualità della vita, alimentazione, agricoltura sostenibile. Parliamo di madre natura e quindi di un corretto sviluppo del rapporto tra uomo e madre natura, e c'è tantissimo da fare. Senta, Presidente, lei ha detto una cosa importante, no? Legato alle api, purtroppo tema che si fa sentire sempre di più a livello regionale, ma addirittura a livello nazionale. Lei stasera ha detto sarà in Toscana per parlare di questo problema relativo a quell'area, però come ha sottolineato in Friuli Venezia Giulia non si scherza, purtroppo le api sono sparite gioco forza anche per le condizioni, da una parte il clima pazzerello, pare di essere a novembre più che a maggio chiaramente, ma soprattutto anche grazie all'uomo, grazie per modo di dire, che sta facendo di tutto per eliminare il prima possibile il pianeta Terra, no?
Sì, è un impegno veramente disgraziato questo dell'uomo, che anziché essere grati alla natura cerca di suicidarsi. Ecco, noi cercheremo di prevenire questo, soprattutto andando a lavorare anche con le giovani generazioni, perché in fin dei conti il futuro appartiene a loro e noi dobbiamo cercare di lasciar loro questo pianeta nelle migliori condizioni possibili. E questa è la cosa molto importante, no? Senta, abbiamo detto che il Covid comunque non ha fermato le iniziative legate a Fare Verde già nel 2020, ne abbiamo parlato più volte con lei, è uno dei nostri ospiti fissi, perché chiaramente ogni mese, mese e mezzo andiamo un po' a fare il riepilogo, no? Di quelle che sono state le iniziative svolte da Fare Verde in Italia, isole comprese, viene da dire. Lei ha detto appunto che non vi siete fermati perché chiaramente avete continuato anche nei giorni belli o brutti a operare sul territorio con il vostro gruppo di volontari, amici e non, per continuare insomma a mantenere vivo il verde in tutta Italia, no? Sì, abbiamo cercato ovviamente laddove non si poteva agire direttamente sul campo di fare sensibilizzazione, informazione anche con i nostri canali di comunicazione, la pagina Facebook Fare Verde FVG, Fare Verde Gruppo Forum Iuli e altre iniziative atte appunto a sensibilizzare, confrontarsi, rimettere a posto le idee e ricaricarsi il più possibile. Guardate, proprio aver letto di questa iniziativa domenica a Premariacco sono partite tante altre richieste in altri comuni dove a volte si dorme un po' di più pensando che il problema dei rifiuti e della tutela dell'ambiente sia una questione che appartenga ad altri e invece spronati dall'iniziativa di Premariacco stanno chiedendo, si vogliono attivare, penso all'alto corso del Natisone, penso alla Valle del Torre, penso alla necessità anche di fare passeggiate per andare a conoscere tantissimi bei posti presenti nel Friuli Venezia Giulia, spesso un po' negletti, un po' lontani dalle grandi città, poco conosciuti, ma cosa ci può essere di più bello che guardare un fiore o un'orchidea in un campo incontaminato con un panorama stupendo vicino a un ruscello, vicino ad una cascata, vicino ad una montagna. E guardate, per chi come me ha avuto il proprio nonno a combattere qui 100 anni fa nella Grande Guerra e proprio ieri sera vedere la concessione della cittadinanza onoraria al milite ignoto da parte del comune di Trieste ha ricordato in me quell'epitafio scritto da mio nonno e presente al Re di Puglia lungo la scalinata dell'onore per il milite ignoto. Che ti importa il mio nome? Grida al vento, fante d'Italia e morirò contento. Bene, sono profondamente legato al Friuli Venezia Giulia per questa storia, per quegli episodi tragici ma che hanno fatto la nostra nazione e io sono qui ad impegnarmi, come fece mio nonno, a ricostruire l'unità d'Italia, a cercare di ricostruire madre natura, a tutelare madre natura per il bene di tutta la nazione italiana ed europea. Certo, ecco, lei ha sottolineato una cosa importante perché ieri era il 24 maggio, il 24 maggio si ricorda l'entrata in guerra dell'Italia nella Grande Guerra, in particolare il famoso primo colpo di fucile sparato dal finanziere lungo la riva, diciamo così, nord del fiume Iudrio, tra il vecchio ponte di Visinale e quello di San Rocco di Brazzano, dove de facto diciamo diede la via ufficiale a quello che è stato il conflitto che per 41 mesi ha tenuto impegnato l'esercito italiano. Tra momenti di gloria ma anche nei momenti di non gloria si è saputo, no, uscire con forza e con grinta e con volontà. Qualcuno dice che praticamente la prima guerra mondiale è stata anche una sorta di unità d'Italia dove molti italiani si sono conosciuti tra loro, perché forse pochi sapevano dove era la Sicilia e pochi sapevano dove era il Friuli, tanto per essere chiari, no? Presidente. Certo, ma soprattutto ci sono ancora tantissime pagine di storia del Friuli Venezia Giulia che sono totalmente sconosciute. Riuscire a solamente pensare quello che è significato per questo territorio vedersi attraversare non da una ma da ben 2 guerre mondiali
è qualcosa che nel resto d'Italia è solamente impensabile e sconosciuto. Pagine che vanno conosciute e pagine che si fanno anche conoscendo questo territorio, perché solamente vivendo questo territorio si può capire il sacrificio fatto da tanti nostri concittadini 100 anni fa, quando sicuramente i mezzi erano totalmente differenti. Ebbene, almeno come ringraziamento al loro sacrificio, il nostro impegno a tenere pulito il territorio per poterlo lasciare ai nostri figli e ai nostri nipoti è un dovere che ci deve accomunare, e questo, devo dire, nei nostri cittadini sta crescendo sempre più, e l'attenzione attenta. Vi devo dire, anche a scuola, con gli studenti parlando, guardate, quando vedono, al di là delle parole, siamo stati qualche volta a toccare con mano, le emozioni di trovare un ambiente sporco, riescono a destarli un po' dal loro torpore per attivarli pienamente e renderli protagonisti del loro futuro. Certo. Senta, tra l'altro quest'anno ricorre anche il centenario del Milite Ignoto, come lei ha detto e ha sottolineato proprio ieri. La città di Trieste, ne abbiamo dato spazio anche all'interno dei nostri notiziari, ha conferito al Milite Ignoto la cittadinanza onoraria di Trieste, e insomma quel Milite Ignoto che partì da Aquileia a bordo del treno e raggiunse nel giro di 2 o 3 giorni insomma la capitale, dove poi venne diciamo tumulato all'interno dell'altare della patria. Ecco, oggi si parla tanto, Presidente, di patria, di territorio, di italianità, di tricolore. A volte si parla in modo, come si dice, superficiale, no? Perché molto spesso noi ci ricordiamo di essere italiani forse solo davanti a degli avvenimenti sportivi o extraterritoriali, no? Siamo bravi anche a fare polemiche su anche quando vinciamo qualcosa, no? Vedi, per fare un esempio banale, quello che è accaduto sabato sera con la vittoria ad esempio dei Maneskin nell'Eurofestival, no? Siamo capaci di fare polemiche comunque, no? Cioè noi ci riconosciamo dietro quel vessillo soltanto quando c'è la nazionale di calcio, ci dimentichiamo che invece da 160 anni a questa parte siamo comunque un popolo, de facto o de jure. L'Italia l'abbiamo fatta, dobbiamo fare gli italiani, disse qualcuno, no? In molta lontana memoria, no? Probabilmente manca ancora quel passaggio lì, cioè abbiamo fatto l'Italia, però non abbiamo fatto ancora gli italiani. O li abbiamo fatti non proprio perfettamente. Sì. Direttore, guardi, forse l'immagine che rende bene cosa sia l'Italia è la vittoria dell'altro giorno sullo Zoncolan del ciclista Fortunato, e il sacrificio che riesce a dare gioia e compattezza ad una nazione sino al trionfo. L'Italia è quello. Quando manca quel momento di sofferenza non ci riconosciamo, però nella sofferenza siamo tutti uniti e siamo pronti a coalizzarci. Forse manca proprio l'abitudine a questo, allo starci. Non scorderò mai, come accennavo prima, quando a gennaio a Sistiana siamo stati a fare il mare d'inverno con Fare Verde, le decine e decine di persone che sotto l'acqua uscivano da tutte le parti per venire a pulire la battigia e a come dire, contestare un po' tanti nuovi barbari che buttano i rifiuti dove capiti. Ecco, nel momento del bisogno noi siamo compatti. Dovremmo imparare a conoscere meglio il nostro territorio, le nostre genti e le capacità che solamente noi italiani forse riusciamo a fare, perché c'era chi, pensando ad una grande Europa nazione, diceva i tedeschi sono bravi nell'organizzazione, i francesi possono mettere il loro charme, la loro raffinatezza, ma nessuno può battere gli italiani, perché sono quelli che se la sanno cavare in qualsiasi momento, mettendo a frutto le loro conoscenze e le loro capacità, superando le difficoltà dell'organizzazione e le difficoltà dei momenti in cui non sempre la fortuna ti arriva, ma riesci comunque a superare tutto. Senta Presidente, abbiamo parlato dello Zoncolan, ma c'è stata anche un'altra bella vetrina domenica
con la tappa del Giro d'Italia transfrontaliera, no? Una sorta di Collio Dei, no? Si è partiti chiaramente da Grado e si è fatto capire ancora una volta che noi abbiamo questo grosso vantaggio, parlo come regione Friuli Venezia Giulia, no? Che nel giro di un'ora, anche meno, sei dalla montagna al mare. Magari la tappa, diciamo così, a livello sportivo non è stata proprio un gran bel vedere, ma quello che conta è quello che i telespettatori hanno potuto vedere grazie al fatto che ci sono delle persone dalle nostre parti, ma senza tirare sviolinate, perché non ne hanno bisogno, sicuramente l'ultimo da me in questo caso, no? Però va detto ancora una volta che il gioco di squadra porta risultati, e questo grazie a un personaggio che si chiama Enzo Cainero, nome e cognome, che è stato il primo a crederci a queste iniziative sportive, è stato il primo a lanciare il sasso ed è riuscito a portare il Friuli Venezia Giulia fuori dai suoi, tra parentesi, sacri confini, portando e facendo vedere che ci sono delle bellezze che forse nemmeno noi a pochi chilometri di distanza sappiamo, ma soprattutto quello spirito, no? quello transfrontaliero, perché ricordiamoci che i confini si disegnano sulla carta, però per secoli queste terre, questo famoso confine orientale, per secoli ha convissuto insieme. Non a caso si parla di Brda perché c'è la minoranza e c'è la lingua slovena, si parla di Colio perché è stato italianizzato, ma si parla di Quei perché da quelle parti, ricordiamoci, si parlava il friulano in quelle terre, perché c'è sempre stato comunque un legame, anche se, ripeto, chi vinceva poi tirava al confine in base al proprio piacimento, però c'è sempre stato un legame di sangue, di una fratellanza, che è quella della friulanità, e grazie a questi eventi sportivi si fa conoscere ancora meglio quello che è il Friuli Venezia Giulia storico e culturale in un certo senso. No, e queste sono le grandi potenzialità di questo territorio: agricoltura di qualità, alimentazione di qualità, tutela dell'ambiente. Sono le 3A che vanno insieme, che non possono essere scisse, che unite possono rendere molto bene e soprattutto andare a costruire un futuro unico, dove la qualità della vita possa essere la vera divisione tra il bene e il male, tra chi fa prodotti buoni e chi non li sa fare. Ma per esperienza vi posso dire che dal punto di vista dei vini, della cucina e del territorio, questa parte d'Italia non ha da invidiare, forse va arricchita, conosciuta, sviluppata, e tutelando meglio il territorio, forse riducendo un po' i pesticidi sui vigneti e quant'altro. Purtroppo mi permetta, Presidente, di dire: il friulano ha una pecca, non sa commercializzare il proprio prodotto, nel senso, viva Dio, le nuove generazioni stanno già cambiando anche come mentalità imprenditoriale, però noi purtroppo abbiamo ancora quella mania del fasendi Bessoi. Fasendi Bessoi va bene da una parte ma va male dall'altra, perché magari ci sono dei territori, tipo, restando in tema Giro d'Italia, il famoso Brunello di Montalcino, abbiamo scoperto attraverso il Giro d'Italia che fino agli anni '80 manco sapevano dov'era, no? Però questi sono stati bravi ad approfittare con la testa, andare avanti, hanno superato anche loro i comuni e i campanili, e sono stati bravi dal nulla, tra parentesi, a creare un prodotto che è una nicchia a livello mondiale. Noi non abbiamo nulla da invidiare, parlo di Friuli Venezia Giulia al Piemonte o la Toscana, perché anche in Friuli Venezia Giulia si mangia, si beve bene, si sta bene, si vive bene, anzi probabilmente senza l'anzi viviamo meglio rispetto a tutto il resto d'Italia. Siamo ancora un po' un paradiso, tra parentesi, dove la sera puoi tranquillamente ancora uscire, se studiamo chiaramente le grandi città, ma chi vive in campagna come me, come lei, dove in 5 minuti, ad esempio a Udine, sei dal centro alla periferia senza batter ciglio, e cambia tutto all'improvviso, no? E proprio per questo siamo una regione speciale a tutti i sensi. Dobbiamo metterlo in pratica. L'abbiamo messo un po' in pratica. L'abbiamo messo in pratica, come ha detto lei, l'abbiamo messo in pratica in certi momenti particolari, dove diciamo, la dea bendata, mi sia consentito il termine, ha giocato un brutto scherzo. Vedi le guerre, ma vedi anche le calamità naturali, dove il Friuli Venezia Giulia, dove i friulani stessi hanno dimostrato che con poche parole ma con molti fatti sono stati capaci di uscire e far ripartire questa regione. Siamo fatti un po' così, siamo un po' particolari, siamo gente tosta, dura, ma quando dobbiamo usare l'olio di gomito lo usiamo, però bisogna anche capire che il mondo va avanti, non dobbiamo solo vivere di gloria, come si dice in questi casi, e con poco si può arrivare a tanto. E soprattutto quello, per chi viene per le prime volte in Friuli Venezia Giulia,
va creata la promozione turistica, va fatto conoscere il territorio, fatto capire che ad esempio la vita in Friuli Venezia Giulia gira intorno agli agriturismi e alle osterie, e quello è il centro della vita del Friuli Venezia Giulia, ma se tu non ci vai a sbattere la testa non lo capirai mai. Manca tutto questo. In Austria, non lontano, quindi in Carinzia, queste cose le hanno fatte e ci hanno fatto un'economia su. Haider, andando a incentivare la tutela del territorio, lo aveva pienamente rilanciato, creando un'economia turistica. Il Friuli non ha niente da invidiare loro, proprio perché si ha il mare, la pianura e la montagna. Nessuna regione ha tutte queste cose in così pochi chilometri. Si tratta solamente di andarli a valorizzare, sviluppare positivamente, senza eccedere, senza distruggere il territorio. E permettetemi, dice il Brunello di Montalcino, in Friuli Venezia Giulia, sul Coglio si parla tanto di ribolla, ma non esiste un consorzio che tuteli la ribolla o la promuova. Cioè, sto vedendo solamente una immane. Di Rosazzo abbiamo il Tazzelenghe, non dico altro, nessuno sa cos'è il Tazzelenghe, cioè è un vino fatto in casa che dà 10-0 a tutti gli altri, però si chiama Tazzelenghe e si può tranquillamente trovare a pochi passi tra Manzano, andando su poi per l'abbazia di Rosazzo. Ed è un vino rosso eccezionale, ripeto, che non ha nulla da invidiare agli altri. Ho detto un nome, Tazzelenghe. Posso fare un esempio, il Tokai era il vino per eccellenza friulano conosciuto in tutto il mondo. Io continuo a chiamarlo Tokai, non lo chiamo friulano quando vado al bar, perché per me è il Tokai, stop. Non ha niente da invidiare con gli ungheresi, tra l'altro, che è tutto l'esatto contrario di quello che è il nostro. Però siamo riusciti magari a perdere delle particolarità, perché purtroppo non solo non abbiamo dei politici lungimiranti, non voglio fare di tutta un'erba un fascio, perché ne abbiamo avuti qua anche coi cosiddetti e come coi cosiddetti, però purtroppo qualcuno non ha capito bene come bisognava tutelare e salvare. Poi ripeto, quando si fanno troppi campanilismi i risultati si vedono. Io vedo già, tra l'altro, in bassa frequenza, e la saluto, ha sistemato il collegamento, adesso posso metterla in collegamento, la sindaco di Zoppola, Francesca Papais. Buon pomeriggio, signor sindaco. E allora, saluto, ecco, prima di parlare con lei, saluto Francesco Greco e ricordiamo, Francesco, l'appuntamento di domenica a Orsaria di Premariaco. Sì, pulizia del Natisone con Fare Verde, l'amministrazione comunale e le altre associazioni del territorio. Puliamo il Natisone. Azione, poche parole, molti fatti per ridare un futuro a madre natura. Una buona prosecuzione. Tantissima. Ecco, cercheremo di essere, io non le prometto, cercherò di essere presente se riesco a fare un salto. Ci contiamo. Ecco, vediamo, insomma, anche per fare un resoconto in diretta con lei di quello che è emerso poi post passaggio lungo le sponde del fiume Natisone. L'orario però non l'ha detto, l'orario. Dalle 10 alle 12, massima precisione, e speriamo nel buon tempo. Dopo tanta acqua, una bella domenica non sarebbe male. Acqua, non so perché, ma il mio reuma preferito dice questo, e le previsioni più o meno non sbagliano. Grazie Francesco Greco, e ci diamo appuntamento con lei più avanti, chiaramente domenica, come ho detto, o in settimana, insomma, per fare il punto della situazione. Saluto l'ospite, buon pomeriggio a lei. Arrivederci. E ancora grazie. Adesso andiamo con l'altra ospite, come ho detto, il sindaco di la sindaca o il sindaco preferisce? Il sindaco. Anch'io dico il sindaco, e dunque saluto Francesca Papais, sindaco di Zoppola, che è intervenuta in questo appuntamento odierno di linea diretta. Perché vogliamo fare un po' velocemente il punto della situazione per quello che succede nella destra tagliamento nel Friuli occidentale, ma anche per capire in questa importante località incastonata a metà strada tra Casarsa della Delizia e Pordenone cosa sta accadendo, signor sindaco? Sì, buongiorno direttore, buongiorno a tutti i telespettatori. Ovviamente ci stiamo preparando per l'estate, sperando che il tempo sia più clemente e ovviamente uscendo anche da questa situazione di coprifuoco ripartono anche molte iniziative culturali. Ovviamente cercheremo sempre nel rispetto di quelle che sono le linee Covid, ma anche di ripristinare un po' di normalità. C'è bisogno di incontrarsi, c'è bisogno di promuovere il territorio, c'è bisogno di stare insieme, e da qui ripartiamo proprio
che cercheranno di coinvolgere non solo i nostri cittadini, ma anche i cittadini ovviamente da fuori comune. Noi da diversi anni, da molti anni anzi, aderiamo all'ente regionale teatrale, quindi queste belle kermesse che permettono di ospitare spettacoli assolutamente interessanti, ma ce ne saranno davvero per tutti i gusti, presentazioni libri, ci saranno eventi teatrali, ci saranno concerti, quindi un'estate all'insegna non solo del divertimento, ma anche e soprattutto della promozione del territorio. Chiaro. Ovviamente ripartiremo anche delle associazioni che purtroppo ancora quest'anno non potranno fare le sagre, ma sicuramente ci sarà il modo per coinvolgere. Abbiamo parlato proprio nel corso anche dell'ultimo aggiornamento. Uscirà poi nelle prossime settimane un interessante bando a sostegno delle attività produttive, un bando di 40.000 euro proprio per diciamo, sostenere le attività produttive che sono state ovviamente pesantemente colpite dal Covid, e ripartiranno anche ovviamente le attività educative per i ragazzi, oltre che ovviamente per i bambini, quindi centri estivi, estate ragazzi, ce ne saranno insomma per tutti i gusti, e quindi insomma questa ripartenza anche che guarda con più serenità al futuro e ovviamente anche all'estate. Certo. Senta, signor Sindaco, io ho detto Zoppola si trova incastonata in un certo senso tra Pordenone, che è un po' il capoluogo di provincia, certo, e Caserassa verso Udine, no? E in questi giorni un po' bolle, parecchia carne al fuoco, no? L'acqua ribolle da queste parti, in particolare non so se Zoppola è coinvolta o meno, le faccio questa domanda indirettamente per quanto riguarda il famoso caso di questo inceneritore, no? Che si parlava nella zona di San Vito al Tagliamento, si fa, non si fa, eccetera. Ecco, lei come sindaco di Zoppola come sta vedendo la cosa? Cioè, diciamo così, è in diretta la sua visione e la sua compartecipazione, usiamo questo termine, oppure Zoppola è coinvolta direttamente in questa cosa del famoso inceneritore sul Tagliamento? Beh, Zoppola non è coinvolto in quanto noi non siamo soci del Consorzio Ponte Rosso. Ovviamente è una tematica che sta in questo momento tenendo banco non solo a San Vito al Tagliamento, ma un po' in tutta la provincia di Pordenone. Noi in questo momento stiamo osservando e ci stiamo attivando, in particolare poi invece per l'altra questione che di rimbalzo ha riguardato poi anche la società Ambiente e Servizi con le dimissioni del presidente. E proprio la scorsa settimana ho lanciato un appello anche a tutti i colleghi sindaci affinché si possano, diciamo, unire le forze per individuare anche una scelta ovviamente per il futuro dell'azienda, trovandosi appunto all'improvviso senza presidente, senza consiglio di amministrazione, per cui in questo momento diciamo stiamo lavorando proprio per questa situazione. Perché mi permetta, quindi si parla tanto, no, di questo New Deal, no? Green New Deal, tanto che ci buttano dentro questo verde, abbiamo parlato anche prima, tanto gioco di anche a farlo apposta col Presidente di fare verde, ma si parlava di altre cose collegate all'ambiente, no? Ma si parla tanto di sviluppo del green, e poi magari escono cose un po' particolari. Qualcuno dice, magari sa, le solite male lingue, dicono ma intanto è sotto giochetto politico, perché si sa che le cambiali sono firmate in bianco, prima o dopo passano all'incasso, ma questo lo lasciamo alle male lingue, come si dice, no? Noi invece dobbiamo fare cronaca. Noi siamo per la sostenibilità. No? Sì, noi direttore siamo ovviamente per la sostenibilità, il giusto equilibrio tra ovviamente il rispetto dell'ambiente e tutela del lavoro. Ecco, questo credo che sia insomma la strada del presente ma anche del futuro. Non a caso a Zoppola è nata proprio una commissione per la sostenibilità, stiamo lavorando con tutto il Consiglio Comunale proprio per creare questo percorso che non sarà solo un percorso diciamo fattivo, ma anche un percorso culturale che coinvolgerà le aziende, le imprese, ma coinvolgerà anche tutto il mondo sociale e ovviamente le persone che hanno a cuore l'ambiente. Quindi il futuro è nella sostenibilità. In questo momento ovviamente la questione è anche in mano ai tecnici che hanno tutti gli strumenti per poter valutare l'effettiva diciamo bontà del progetto, per cui in questo momento credo che al di là delle singole posizioni politiche ci siano in questo momento i tecnici al lavoro proprio poi per definire la bontà del progetto. Ecco. Possiamo dire, mi permetta, usando il termine, un po' come il vino, no?
Qualcuno dice che il vino non si fa più sulle piante ma si fa in cantina. La stessa cosa funziona per la politica, no? I politici devono bisticciare fra di loro, poi comunque ci sono i direttori degli uffici che pensano a sistemare bene le cose, no? A ognuno il suo mestiere, no? Ci siamo capiti. No, vabbè, credo che comunque diciamo in questo momento ci sono delle figure che sono preposte, al di là del ruolo della politica e del ruolo dei funzionari. Parlando seriamente, di fatto anche in questa situazione ovviamente ci sono le istituzioni preposte per questo tipo di verifiche che in questo momento sono al lavoro e le lasciamo lavorare, insomma, perché credo che sia questo importante. Bene. Io ringrazio il sindaco perché so che ha degli impegni e dunque la lascio tranquillamente al suo lavoro, la ringrazio come sempre per la disponibilità e ci diamo appuntamento più avanti per altre news. Grazie, a presto direttore. Un buon pomeriggio. Bene, grazie al sindaco di Zoppola Francesca Papais. Torniamo in studio per dirvi che nel corso della giornata vi daremo gli aggiornamenti per quanto riguarda la cronaca e le notizie accadute in Friuli Venezia Giulia attraverso il nostro sito www.friulitv.net e chiaramente di rilancio attraverso le nostre pagine social su Facebook e su Twitter. Sono le 15:20 di oggi, 25 maggio 2021. Dalla sede, io solitamente vi saluto, vi dico mandi alla prossima, no? Come si dice in questi casi, ma vi dico sempre dalla lontana provincia dell'Impero. Oggi siamo dall'altra parte del tagliamento, vi passare le aghe, oggi c'era un po' d'acqua sul tagliamento, e vi passare le aghe, se non sa zuppule o soccule, dicono qualcuno, dipende come il dialetto, la variante pordenonese del friulano, no? Però siamo qui da Zoppola, nella redazione di Friuli TV, nella sede del Friuli occidentale, e dunque tolgo la lontana provincia dell'Impero, però un mandi alla prossima, questo sì, ci mancherebbe. Restate con noi perché ci sono importanti novità e soprattutto stiamo tenendo d'occhio anche il tempo che fa le bizze. Ho detto in apertura, sembra di essere più a novembre che a maggio, però insomma il tempo non si comanda e gioco forza dobbiamo fare così. Bene, mandi e alla prossima. Claudine, locale per palati fini e buongustai, dove si mangia, si beve e si respira bird, colio e quei. Sono Claudia Zano e vi aspetto con le mie specialità. Cosa aspettate? Claudine, food, wine, music e sei in pole position.